Allora, facciamo parlare proprio lei, la bicicletta di Egole. Prego, bicicletta. No, è una bicicletta. Sì, sì, questo è qui, la storia di Egole. Adesso vi fate gioco di me. Da quando vi mette invece un terriano a casa vostra, la prima volta che vi ricordo la storia di Egole. Potete chiamarmi Graciela, Cinze, Patrizia, Monica, tanto ormai conta poco. Mi sono serviti 50 anni, ma adesso ho capito il problema. Il problema non è femminile. Cioè, sì, sono una bicicletta, quindi femmina. Ma con i nomi che ho fatto prima del clima, l'ho già segnato. Non ve lo spiego proprio. Comunque il trattamento non è mai stato Egole. A sei anni è lui che ha del primo dentino. Dagli subito una mille lire. Poverino. A me non vogliono dire dietro che al signorino non lo servono più. Non è che vi aspettavano la mille. Ma almeno un bel paio di frangini perché poi c'è un grande, mentre almeno una notte. No. Niente. Poi le prime uscite, sempre giù un cavalletto. Poi dopo un po' più, nemmeno quello. Quando poi giardissero lo succo e affilato, non capivo con gli uomini. Vado a bomba a terra, senza un minuto di attenzione. Ho ricordi dei potapacchi dietro ancora tutto spostrato. Mi ricordo qui quando cominciò a crescere. Mi faceva farmi peggio. Passando avanti a sbarrire. Facevo il grosso, ruota alta, 5 dranni. Io ho il gusto che non dedico. Mi bisogna anche il ciappetto sulla faccetta con la carta da gioco. Trrr, trrr. Bellissimo. Arrivò poi il momento della colazione. Ho sopportato di tutto. La raffaglia corciante. Adesivi da notte che mi cambiavano il nome. Trombe, trombe. Se la trottura erano in forza. Poi? Poi venivano 14 anni. C'è chi vuole un dici della corsa. C'è chi vuole un motorino. Ma la crisi vera era arrivata un po' di tempo prima. Un nome unico. La Santa Fossa. C'era anche la Roma Sport. Qualcuno ha anche volato in tinese. Qui per verla si è incostrato di bello in vino. Poi c'è le lunghe, un rotizzatore. C'è l'uovo, i freni contropedali. Il design è stato in uso a radio. Poi i costinoni. Cosa che ha dovuto fare? Nomi maschi e i versivi. Scusa, anche i bicicletti. Ho la Santa Fossa. E tu? Ho la Patrizia. Non ce la potevo parlare. La cosa più maschile che mi riuscivo a partorire era il mio troncociapetto. Povero io. Trovato avuto con un po' altra pagata. Ci siamo ritrovati tutti voi in tendina. A ricordarci e raccontarci le nostre cose. Io, come invece, con se le porto a parte. E l'endo sul breve perito di gloria. Pai l'altro. Io, almeno dopo un po' di tempo, sono stato io pescato. Chi mi ha passato la mamma della Francia Piesa? C'è una vita tranquilla. Ma meno. Mi ha cominciato a parlare. Chi mi usa per andare a pescare? Mi hanno legato una cassetta di plastica. Deco lo dico. Mi faccio delle cure di iodano, palizzate. E non mi dico. Mi mangio un po' la strassette. Ma la pote di ferro c'è il basso. I più erediti mi leggono dentro il campo e mi ricordano pure inferi. L'estate scorsa ero sicile. Sembrano pure che sono tornato di modi. I ragazzini mi usano per la trascuola. Faccio sempre le pette. Faccio il pette con lo pette con il suo. Che peccato. Poi ci sono le multiproprietà. Sì, quelle che usano i pettolari per andare in stazione. Mediamente, due volte al mese cambio i proprietari. Così non mi odio. Però da mia parte il destino era la mia ruota. Più la ruota diventava grande, più aumentava la voglia di avventura. Sempre più utile. Io sono stato a quella del giro di cortina. Fino alla parrocchia. Fino alla scuola. Poi ogni tanto va andando fuori dalla terrazza. Alessio! Stai qui che ti voglio vedere! E quindi sempre girare la torna a casa. Poi arrivo l'altra. Due volte più grandi. Anche del tanto. Da cross. E allora cominciò ad andare più in là. A partire dopo. Per qualche strada sterrata. Che faceva tanto notte. E allora arrivò la piscina corsa. Poi saluti. Peso più in là. E poi lì. Credo anche qualche volta fuori fino al mare. Se per voi gli occhi sono uno specchio del mare. Per noi sono il destino della strada. E la mia strada era solo quella che torna a casa. Vabbè adesso va. Mi devo andare a strada. Non capisco. Sono due giorni che mi girano il cuore. Mi lisci. Mi gonfiano. E anche la sua torre attendo. Sento opusta di fare il cuore. Il sera quando mi chiuso il garage. Mi ha anche detto. Dai di sabato sarò un gran giorno. Io comunque non mi fido. Da domani. Come no. Applausi. Adesso. Se è andato a dare un bacino. A guardare amici. Non era bene. A guardare amici. Dopo questa confessione si trappa fuori. È arrivato il momento dei saluti. Però. Non dobbiamo lasciarci così. Di dire. La rimorica. Perché. Alla fine. Tutte le cose. Bicicletta. Sono per te. Ci vediamo. Perché. È arrivato il momento dei saluti. Avevamo. Una sigla. Iniziale. Abbiamo anche la sigla finale. La sigla finale. Che ci ricorda. Che. La bicicletta che. Ci seguiva. Per andare in mano. E allora. Andiamo a mare. Allora. Io ti amo e tu lo sai. Sotto i raggi del sole. Ma mi chiedo come fai. Come è bello sognare. Per andare a stare. Come stai. Ho abbracciato con te. Il Vene oore. Il sole senza alzarti. Ma. Prima. Io ti amo e tu lo sai. A due passi dal mare. Ma mi chiedo come fai. È bello sentirti. a restare dove stai, per l'errore al sole senza alzarti mai e perché siamo in spiaggia che tu già ti sei sdraiata guardi il sole in faccia con la faccia che è stricciata di quella rovazio che ti sei comprata e sei in via già sdraiata, il sole sbavate, ci vuole una passeggiata e il viso mi spuse con un passo spiaggia affollata scorta la sabbia scorta e rompettata oh mamma mia che giornata io ti amo e tu lo santo che lanci il bel sole ma mi chiedo come fare bello sognare a restare dove stai, per l'errore al sole senza alzarti mai con le labbra tue dolcissime un profumo di salserine senti io per tutto il tempo di questa tua estate d'amore quando il riso è buonelissimo tornerà di nuovo palido questi giorni rimarrà non potrò dimenticare oh ah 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 io ti amo e tu lo sai due passi dal mare ma mi chiedo come vuoi me per sentirti a restare dove stai, espirare con te per l'errore al sole senza alzarti mai e basta la fammi stessa ma ho trovato una attività un frotto volare salvare la gente che la vede quella bolla si rivella poi sempre con la palla e niente partitella ok cambio un programma e c'è il sole sul mare si roma la perfetta o chi sa le tira la pelle e la mente secca ah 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 amore per finire l'estate con la tua dolcezza ma ora la certezza basta non ti va più letta ah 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 bronza altissima lo sai sotto i raggi del sole ma mi chiedo come vuoi me fa meglio sognare a restare dove stai per l'errore al sole senza alzarti mai bronza altissima buonanotte a tutti i ragazzi grazie mille a tutti i ragazzi grazie mille a tutti i ragazzi grazie mille a tutti i ragazzi buonanotte a tutti grazie buonanotte grazie mille a tutti i ragazzi Grazie.